Da oggi posso avere tutto dalla vita, andare a letto tardi, alzarmi ancora più tardi. Come Coca-Cola zero, gusto Coca-Cola e zero zucchero. Un'idea per la società? Fare iniziare il weekend il mercoledì anziché il sabato. Come Coca-Cola zero, gusto Coca-Cola e zero zucchero. Ci vediamo dopo, baby. Ah, se mi non dà, allora sì, dicevamo la voglio. Nel senso che voglio un'occupazione che mi faccia guadagnare e mi diverto. Come Coca-Cola zero, gusto Coca-Cola e zero zucchero. Ha! Gusto Coca-Cola zero zucchero. E per me? E per te niente. E' possibile. Con Coca-Cola zero. E' il massimo, Coca-Cola zero e tutto il gusto che vuoi. E' il massimo, Coca-Cola zero e tutto il gusto che vuoi. E' il massimo, senza!」 E' un massimo, senza nulla i下veni. Andiamoci qua fondi советoni. ويhe. E dai che questa galera preanna?